e fiorentini, diversi altri che programmavamo già a lunga distanza. Tenne il professor Resta nel 92 un bellissimo congresso vicino a Cernobbio e pubblicò con 450 pagine questo bellissimo libro, Gli atti del congresso. E nacquero tutte le presidenze che avevo detto, il sottoscritto, Gallusi, Falcolini, Favero, Giudici. Avevamo già un programma long term, era una grande famiglia, veramente meravigliosa. Ecco il momento di passaggio a Cernobbio da Resta al sottoscritto, e io ebbi questa fortuna di fare 2 anni. Il mio motto era non innalzare mura ma costruire ponti. Il quasi concittadino Papa Francesco, perché è nato a 10 km da casa mia e forse nasciamo dalla stessa famiglia, Bergoglio, Fenoglio, Spedolio, Badoglio, Capriolio, e usa lo stesso linguaggio: non creare i muri, non innalzare i muri ma creare dei ponti. E immediatamente abbiamo richiamato Mons, che fece il giro di tutte le università italiane, 8-10, qui con la professoressa Stromello, siamo a Cittadella, insieme a Ferro, Irlanda, tiene una serie di congressi. Devo poi ringraziare, abbiamo fatto il 4º corso di aggiornamento a Firenze nell'aprile del 93, un caro amico, Piero Leoni, grande storico, anche ha scritto un libro su Santa Polonia meraviglioso, e la scuola di Firenze al completo dedicò 2 giorni al corso, 600 persone. La scuola di Firenze, che nasce con Adorno Braccesi, e quindi io ho avuto fortuna di conoscerlo negli anni 60 da Mai, porta avanti subito il concetto di terapia precoce, l'ortodonzia intercettiva è abbinata alla terapia precoce, quindi con la professoressa Tollaro e Antonini hanno tenuto un bellissimo congresso. E avevo l'abitudine in quegli anni, sia per il 93 che il 94, di preparare il Segnasioi. Abbiamo girato tutta l'Italia, siamo entrati in tutte le università, in tutte le regioni, e abbiamo dedicato 81 giorni all'odontoiatria pediatrica in 2 anni. E siamo venuti a Milano con la professoressa Morabito, abbiamo fatto la giornata piemontese di pedodonzia, anche qui 600 persone. Abbiamo radunato più di 300 pediatri di tutto il nord Italia, a Milano al centro Romagnosi, qui con la professoressa Stromenger e Sfondrini, e per la prima volta abbiamo usato già il sistema multimediale di aggiornamento, in modo che in tempo reale si sapeva come si poteva. Avevamo un nostro stand, siamo andati alla Sidro e alla fine del 2º anno avevamo 1400 soci. Ancora il professor Vallania, che era a Bologna, ci organizzò il pedodontista nei casi difficili anche a Bologna, e arrivavamo anche a Nardò, arrivavamo in fondo alla Calabria con 2 giornate bellissime e con grandi risultati. Ma il nostro grande Giovanni Dolci, che era intanto presidente, aveva creato il collegio dei docenti, ha avuto un'idea illuminata che non era mai nata: creiamo il collegio dei docenti in odontoiatria. E come primo congresso, che lo fa a marzo nel 94, sceglie la salute orale nel fanciullo obiettivo per il 2000. Non finirò mai di ringraziare questo grande amico che ha dato uno stimolo alla odontoiatria pediatrica, e qui siamo con il ministro della pubblica istruzione, il professor Resta. 2400 persone, ricordiamoci questi dati perché non li vedremo più facilmente, li abbiamo visti a qualche convegno degli amici di primi anni, quindi veramente una sala strapiena, e cedo la presidenza al professor Guido Gallusi. Guido Gallusi per me è stato il più grande pedodontista sul piano di umanità, di scienza, di ricerca, di rapporti. Comincia la sua, noi avevamo un grande rapporto di amicizia e ci frequentavamo molto nei congressi già da oltre 20 anni. Dall'altro Vanni organizzò un bellissimo congresso di prevenzione. Era solidale, lui amava i bambini disabili, è stato anche presidente della SCIOL, della società dei bambini disabili, e nella sala della protomoteca al Campidoglio tenne un congresso bellissimo. Vedete anche in prima fila, vediamo diversi anche molti cattedratici, si vede il professor Gennari, anche il professor Falcolini, e con molti bambini disabili. Portò avanti veramente una campagna importante in questo campo, ma nel 95 a marzo organizza un congresso, il 9° congresso
SIOI, bellissimo, in concomitanza col secondo congresso, insieme al professor Dolci fanno un colpo magistrale, convincono la Colgate americana perché l'Italia non aveva una mappa della situazione dentale, il DMF, della situazione dentale, se c'erano case, se non c'erano, e allora ha fornito 500 milioni per 4-5 anni, era una cifra enorme, questo VAN, e qui lo vediamo l'inaugurazione col presidente della Colgate, c'è il professor Nidoli, Restor e Sanna, vedete come funzionava, ce l'ho per tutte le regioni italiane, fumo collegati con la professoressa Laura Stromenger, che da Milano a San Paolo mandavamo tutti i dati e la professoressa Stromenger li mandava in tempo reale all'OMS a Ginevra. Nell'arco di 5 anni anche l'Italia si portò a un livello europeo con tutti i dati epidemiologici aggiornati. Gallusi era un grande anche nel campo sugli orizzonti del fluoro, aveva dedicato molte ricerche. Questa è una bella ricerca del 94, vedete in vita Clarkson del Manchester e vedete che già la relazione principale era sull'uso dei dosaggi delle paste dentifricie, cioè quello che poi con grande fatica si è riuscito a portare in Italia nelle linee guida, non più le pastiglie di fluoro, ma oggi precocemente l'uso del spazzolino e con i dentifrici al fluoro nei vari dosaggi a seconda dell'età. Finì ancora con l'aprile il congresso internazionale di odontoiatria infantile e poi il 17 giugno per un attacco cardiaco quindi ci salutò. È stato un momento terribile, difficile, la SIOI andò allo sbando e ancora una volta noi dobbiamo ringraziare Giuliano Falcolini che si assunse l'onere di prendere la presidenza ad interim e la sua presidenza durò 3 anni e mezzo e riportò la SIOI a dei fasti. Organizzò subito nel 10 novembre del 95 il Memorial Guido Gallusi. Erano presenti tutti i cattedratici di odontoiatria pediatrica italiani e fu un momento di grande testimonianza. C'era il figlio, c'era la moglie, ancora oggi mi commuovo perché per me era l'orso buono, sembrava un burbero, il professor Gallusi invece era un uomo di spirito meraviglioso e lo ringrazio ancora oggi per quanto ha fatto. E per il 40° anniversario Falcolini, era l'8 maggio del 96, Falcolini mi chiamò qualche mese prima e dice prepariamo un libro. Io allora ero presidente mondiale della International Association of Dental Traumatology e stavo preparando il congresso mondiale a Firenze con tutti i migliori traumatologi mondiali e allora ci riunimmo e presentammo proprio questo libro nella reception, nella President Reception e preparammo anche bene, questo è il libro Aggiornamento in pedodonzia, lo regalammo a tutti i presenti e a Firenze vi erano quasi 800 persone e 60 nazioni presenti. Questo è il professor Andreasen con tutto il gruppo che ha organizzato il congresso mondiale, ma vedete sono quasi tutti odontopediatri, da Pali a mia figlia, a Berengo, alla Silvia Pizzi, alla Zerman, a Chico Spinnas, quindi al caro Manno che è mancato precocemente, quindi è stata la pedodonzia a portare avanti. In quell'occasione scrissi il manuale di traumatologia, 600 pagine, edizione CIBA nel 96. Ma Falcolini ha portato avanti in Sardegna molto anche l'odontoiatria pediatrica, prima a Cagliari e poi un memorabile convegno anche a Sassari, possiamo dire che era tutta la Sardegna presente. E dopo la presidenza di Gian Antonio Favero, 99-2000, Favero portò avanti un concetto che avevo sviluppato nel 93-94, cioè i rapporti interdisciplinari. Noi per quei 10 anni abbiamo sempre avuto sito SIOI a vicenda ogni anno ai vari congressi una relazione. Qui siamo presenti con una bella relazione che tenne sulle agenesie dentali Favero al 12° congresso nazionale SIDO. È molto importante avere questi scambi interdisciplinari. Ma chiuse a Venezia nel 2000, vedete Antesignano, Aesthetic in Pedodontics, vennero i 10 migliori specialisti